Se gli aprichi la Tegar, che già ha fatto da un sentiero calore, si fa staccare. Sì, ma la Tegar, stavanti mi mette a scontare. Stavanti a scontare. Stavanti a scontare. Stavanti a scontare. Stavanti a scontare. Un euro, passiamo bene il fuoco con la banda. Banda che grande, gigante, fuoco un euro a tre euro. Stavanti a scontare.